Sognare a colori Tutti abbiamo delle aspirazioni nella vita Spesso però, queste non coincidono con ciò che gli altri si aspettano da noi Ma non bisogna farsi abbattere da nessuno Mi piace paragonare le aspirazioni Che in realtà non sono altro che i sogni che ciascuno di noi ha Ha tanti palloncini colorati, tanti Ogni colore rappresenta un sogno diverso Qualche palloncino scoppia Sono i sogni che sfumano via Altri si sgonfiano Sono quelli che ritenevamo importanti E che invece importanti non erano Poi ci sono i palloncini che volano alto Quasi ci sfuggono dalle mani Questi sono quei sogni Piccoli o grandi che siano Che si realizzano Qualcuno anche inaspettato In questo caso Il palloncino vola più in alto Quasi a toccare il cielo Per poi scomparire tra le nuvole Per cui Non poniamoci limiti per sognare La vita ci appartiene Nessun altro oltre a noi Può decidere come la vogliamo vivere Perciò Viviamola come meglio ci piace Per non avere rimpianti Strada facendo Per non avere tog. Per non avere rimpianti